C'era una volta... Urra! Eh no, ragazzi, avete sbagliato. C'era una volta un pezzo di legno. Ho pensato di fabbricarmi un burattino. Guai a quei ragazzi che disubbidiscono ai loro genitori. Lo voglio chiamare... Pinocchio. Un giorno, Pinocchio. E' da quel bosco che arrivi tu. E poi tutte queste avventure ti hanno fatto crescere. Disavventure. Un giorno, un giorno, inizia. Un giorno, inizia. Un giorno, inizia. Ca-